Era così bello leggere il nostro vademecum di politica infondata e marciare ubriachi con bandiere di ogni tipo e dire, fare, cantare, amare, odiare, con voci e pugni distratti, le proteste utopiche sulla decenza mondiale, le inquisizioni dei governi repressivi e le feste sacre e profane dei serpari. Erano ingenui i nostri lamenti. Raccolti in maglioni rossi smanicati, ammucchiati, in cremagliere logorate zen, ma tornite, mentre le stelle ci strizzavano le guance addosso come pietre, stanche per quattro zolle di terra, liberate dalla falsa tolleranza di un caporale convertito all'Islam. Erano belli i saluti maniacali, nascosti dietro occhiali e specchi neri, blindavano sicuri le paure delle bombe, i timori del non ritorno e di lacrime bugiarde. Eravamo comunisti spensierati, coi Ray-Ban originali da guerriglieri, con amori da scontare sui corpi amati degli inesistenti fascisti. Era così bello parlare di politica insensata, di criminali e ladri e del mondo e di noi e di tutti. E le strade sbriciolavano sotto i piedi, voragini e ricorrenze popolari indiani e parrocchiali, con Don Antonio maledicente gli orfani dell'oratorio. E tu bella come un ordigno lucente. Mi tremavi nelle dita e piangevo quando mi sarei dovuto sbarazzare di te per salvare me, te e il mondo dalla guerra nucleare. E poi rimanevo solo a gridare sui cannoni rivoluzionari di Groenlandia, sbronzo col freddo della malattia che mi mordeva la gola. Forse piangevo, forse ridevo, forse era un sogno, tutto inesistente. Tutto infondato.